Bella ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Come avete visto dal video scorso abbiamo avuto un po' di problemi Nel trovare la formazione, in difesa soprattutto abbiamo problemi Cercheremo di innestare nuovi giocatori e di trovare una nuova formazione Quindi andiamo subito in game e andiamo con la prima partita Eccolo qua, Balotelli, diciamo che è la prima partita in questa nuova stagia... Bravo Ma la Mulic, non ti smentisci mai, eh Mamma mia Cosa? Ma ci ha dato con la testa, ziii Ci ha dato con la testa Fa vedere, oh è proprio Gaetano È proprio Gaetano, glielo ho messo posto Ho detto, magari riesci a fare una partita buona, una Una Sennò se la conoscendo non va, devi fare così per forza Di là Il vela, il vela Che cazzo Anche noi, aver fatto un grande colpo con Blanco Uh, Blancone Bravo Così ti voglio, devi diventare il nuovo fagiolone Col numero 24 Col numero 24 Mi devo mettere in posizione Porca puttana, la prima partita mi devo mettere in posizione Bravo, caro Sai chi con la difesa a tre Winter non sale Giustamente Questa cosa Chiaramente è peggio per noi Gaetano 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 Ma io devo essere contento perché ho segnato con Gaetano Ma rendiamoci conto Sì, però vincere 1-0 Proprio così è Qui l'abbiamo vinto a buco di culo È vero che abbiamo parato il rigore Quindi bravissimo il Il vela Però cazzo A posto Cioè Il Conilingus si fa male 5 giorni fuori Ballotelli si fa male 5 giorni fuori Heinz Non ci credo mai Guarda che roba Si è fatto male ancora Non ci credo mai No, chi è che si è fatto male? No, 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 no No, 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 si è fatto male Roland, no Non ci posso credere Come faccio? Chi ci metto in attacco? Si è fatto malissimo Però un attaccante in rotaggio ce l'abbiamo buono Perché sappiamo che è buono Ballotelli Rigore Magari se Ballotelli ritorna a fare i suoi gol Ricomincerà a girare anche la squadra Perché ti devo dire? Cioè, è l'unica cosa che mi viene in mente Vai, Connie Oh, che ca... Oh, cioè No, dai, basta, eh Basta Verno Bravo, Abate Bella per Quiro Quiro Mamma mia il Quiro Non era facile Potevo comunque girarmi e provare col destro Ma come pareggio meritato Galileo Adani Ma vaffanculo vai Attenzione, Maradona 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 Che cazzo fai Araujo Maradona Che gol incredibile Arraujona Porca troia Due mesi Io ne avevo detto quattro Io ne avevo detto quattro In realtà Posso dire che va bene Ma alla fine ci sta, dai Due mesi ci sta Chi è? Chi è? È Alex Hunter Chi è? È Lewis Ma è Lewis? Chi è? Ah no, è quello che abbiamo comprato prima Com'è che si chiamava? Non mi ricordo Chi è che abbiamo comprato? Ah, che ha, che ha, che ha, che ha, che ha Ecco, l'ho già dimenticato Cioè, non è piccolino Poi magari ho visto male, ma Eccolo qua Se hai già infortunato Basta, io ne ho le palle piene di sti infortuni È la prima palla che tocca Ma, eh Ragazzi, la terza partita In tre partite abbiamo avuto tre infortuni Mi sono rotto le palle Noi, ecco, io ho sbagliato io Io ho visto una mano Ma in realtà non è vero Invece c'era Non l'avevo visto L'ho detto così 1,77 solo Pensavo di più Bevo fan Beh, bevo fanpagne Bevo champagne Solo ramadan Madonna puttano Doppio palo Blanco Ho visto la mano Dammi il rigore Vaffanculo Ma la mano Ce l'ha colpito Ha colpito Balotelli Cioè, è andato il rigore a me Ma è stato Balotelli A colpir di mano Non gli dite niente Sei sempre tu Mario Sei sempre tu Guarda che roba Che cazzo Palo palo Parkinson È da un po' che non giocava a Parkinson C'era un motivo Un po' che non giocava A che Attenzione a che Il numero 11 A che Palo Tu madre Fai gol Balotelli È fuori gioco Bravo Bishop Bella apertura Per A che Ancora A che Ci prova Ma hai fatto Un downgrade Incredibile C'ha 90 Comunque Nei rigori Non è una merda Però che non saprei Chi far battere Lo faccio battere ad A che Fa schifo A che Però E niente Tacco Mario È il terzo È il terzo Rigore Riusciremo a segnarlo Questo Fammi vedere Si Gli ha sfiorato la mano Riuscirà a farlo Ma stavolta Lo faccio per forza Blanco Blanco era partito bene Poi è sparito Va bene Gol di Welch Assist Di Blanco Abate dove cazzo eri? Dimmi che Quello è Franco Non dirmi che Quello è Franco Quello è Franco Quello è Franco Era da solo L'avrebbe fatto Chiunque Ma Dio mio Abate Dagli una spallata Porca puttana Recupero un pallone Coglione Cosa cazzo Di gol Ha fatto Franco Si è svegliato Franco Da quando ha fatto Quel gol Doppietta In sta partita Io penso Boh Io mi ricordo Una partita E sta troppo bella Mulich Non riusciva A far Gol Mulich Non riusciva A far Gol di testa Ho messo Dentro Roland Ne ha fatti Due Il gol di testa Due Cioè Non ti capisco Bello Sto gol Mi è piaciuto Guarda Quel scettone Licto Non ci credo Mai Com'ha fatto Dal di lì A pararla Io non ne ho idea Comunque Lict Ancora Non ha fatto Un gol Ah che Ah che Ah che Mulich Poi andava Dall'altra parte Così a caso Io vado di là Gli dava anche Fastidio Gli ha dato Anche fastidio Io veramente Bullich Bello che Con Blanco Sono stati buoni Anche con Blanco Il problema è che Blanco Non lo sbagliava Nella sua prima partita Contro Contro Chi l'aveva detto Incredibile Baptista Esatto Mamma mia Non te voglio più E io li adoro Siamo contro il Malmo Regà Contro il Malmone Non riusciamo a dibattere La sua squadra Abbiamo buone possibilità Di vincere La rosa A sua disposizione La soddisfa Abbiamo preso I giocatori Che ci servono Abbiamo costruito Una squadra vincente E siamo coperti In tutti i ruoli No non è vero Mai Che siamo coperti In tutti i ruoli Abbiamo costruito Una squadra vincente Gli dico Questa roba qui Se perdiamo Contro il Malmo Ah eh Betis Siviglia Genk Noi E il Malmo In realtà Siamo andati Anche abbastanza bene Ditto Ora che dicono Dobbiamo seguire Ache E certo Dovete seguire Ache Ma appafondi Ma fattene a fare in culo Il nostro quirogone Il nostro quirogone raga Quirogone Stavo leggendo Inchia Ma come calcio di rigore Frate Ma questo non va Ma dai Avremo Lombardi Avremo Eh baffanculo Erano incredibili E' Alì E' Alì Buona anima Guarda il portiere Guarda il portiere Ha dato Una zuccata Contro il palo Guarda Boh Ma che cazzo Il coni Ma il coni Ma il coni Il dio coni Ma devi andare al centro Pasqua Ormai raga Ormai si gioca così Anche Ache Così Dice segno anch'io Via Ragazzi Grazie per la compagnia Ci vediamo giovedì E Giovedì Alle ore 20